Fiori della memoria. Giuseppe Colapietro. Non nutre più il tuo seno, non rinverdisce il prato in primavera, ma sono diamanti i tuoi occhi. Guarda l'autunno e le sue sfumature lievi e il pudico sole invernale e la gente anelare il suo tepore. Senti l'odore dell'aria pungente riaccendere memorie di un passato quando intorno al cammino ogni stagione irrorava la nostra arsura umana. Guardati nel recondito e scopri il tuo vivaio interiore, fresco, intatto, multiplo. Grazie. Applausi. Grazie. Grazie.